Meno per meno. Se avessi una vita da raccontare, di certo non sarebbe un manuale. Non ci sono regole per capire come arrivare alla fine. Una vita sbagliata, nel punto sbagliato, nel momento giusto fa la cosa giusta. Anche in matematica lo dicono, è così. Meno per meno nella vita fa più. Non ci sono più scuse per dire che la sfiga non porta fortuna mai. Ti senti ristretto nella tua radice, ti senti svuotato. Ti hanno detto vali meno di zero. Ma prima dello zero ci sono infiniti numeri, sai? È vero. Hanno un meno davanti, lo so. Ma come ho già detto, meno per meno nella vita fa più. Non ci sono più scuse per dire che la sfiga non porta fortuna mai.